Ciao sono Alvaro, ma chiamatemi pure Alvin Ciao ragazzi e benvenuti E benvenuti, bello qui eh, bello Questa non è a casa mia, bello allora Benvenuti Oh come è la rire Ciao ragazzi Ciao e benvenuti a una nuova puntata di Santa Rosa Regali E' passata la mosca, almeno per adesso dai Non ce l'hai veramente? No, con lei te lo finite, ce l'ho così nei cappelli per stare a trucciare Ce l'ho una io, per la coda Si, ah io pure ce l'ho, però è che ce l'ho la coda avanti Dai Grazie